Siamo nei possedimenti del Cerri Qua sono i possedimenti del Cerri Poi dove viene le nasce del Cerri? E' là il passaggio Se no non ce li rimetti i piedi dentro Ma vada via il chap E che cavolo Guarda cosa è attaccato C'è attaccato il coso alla pedivella Ah quell'altro invece è già andato dentro anche lui E' avanti Vinde chi e vinde là Allora? Uno e due Uno e due Lui già si è tuffato proprio Io scendo di lì Io scendo di lì Eh di qua è peggio Io faccio il giro di lì Tanto si esce di là giusto? Quindi io esco da qua Io taglio Ma va Ma va C'è lì un attimo Ti sei tuffato? Eh? Ti sei tuffato Certo Ma va Faturo Che è giù Allora Ti sei tuffato Sì Ma va Lui Ti sei tuffato? E adesso E adesso Ti sei tuffato? stavolta non c'ero io dietro io stavo filmando il vito il vito rischiato la stavolta non c'ero questa settimana qua i fiumi ci portano sfiga il vito di qua e non di là la stavolta non c'ero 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.